di Antonio Tanzillo, è una poetica della memoria, una poetica fatta di tanti elementi di vita che lui riesce a cogliere e a rappresentare, tenuti senza dubbio insieme dall'amore. L'amore è il tema dominante, anche quando l'amore poi in fondo sfiora temi d'attualità, temi impegnati della vita culturale, della vita politica contemporanea. Ma come sempre la poesia ha una sua vocazione al sogno, all'immaginazione, che questa poesia di Antonio rappresenta molto bene. Sognare è essere, ognuno ha i suoi sogni, guai a non averne, in mancanza non si vive. Lottare a ogni costo per raggiungere un fine e ambire a un sogno. Sognare è vivere a occhi aperti. Sognare è essere. Se non sogni, non vivi. Fondato sull'armonia prestabilita, sulla giustizia, sulla saggezza e sulla libertà del suo grande architetto. Sarà vostro se cercherete con instancabile umiltà le vostre verità, bellezze, miracoli esistenziali, infiniti. Il successo arride più facilmente a chi impara a sorridere alla vita. Della classe politica alla faccia era il migliore, insomma, tra quelli che c'erano allora in circolazione, anche da un punto di vista etico. Beh, indubbiamente questo risultato non mi piacque, e non mi piacque la strumentalizzazione.